Erano 300, erano giovani forti e sono morti. Me ne andavo da mattina a spigolare quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore, alzava una bandiera tricolore. All'isola di Ponce si è fermata, è stata un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata ed è venuta a terra. Scesa con l'arme e a noi non fece guerra. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Scese con l'arme e a noi non fece guerra, ma si inchinavano per baciare la terra. Ad uno li guardai nel viso e tutti avevano una lacrima e un sorriso. Mi dissero lacrime sciugliti dall'esame, ma non portavano via neanche un pane e mi sentivano solo grida: sono venuti a morire per il nostro Dio. Erano 300, erano giovani e forti e sono morti. Con gli occhi azzurri, coi capelli d'oro, un giovane camminava innanzi a loro. Mi fece ardita e prese per la mano e disse: dove vai, bel capitano? Guardò, mi rispose: oh, mia sorella, vado a morire per la mia patria bella. Io mi sentii tremare tutto il cuore, né poter dire: ti aiuto, Signore. Erano 300. Erano giovani e forti e sono morti. Quel giorno mi scordai di spigolare e dietro a loro mi mise ad andare. Due volte si scontrò con i gendarmi e l'uno e l'altro erano spogliati all'arme. Ma quando fu nella certosa i muri subirono a suonare trombe e tamburi e tra il fumo e gli spari e le scintille pomparono loro addosso più di 1.000. Erano 300. Erano giovani e forti. E sono morti. Erano 300 e non vogliono più fuggire. Parlano 3.000, ma vogliono morire. Ma vogliono morire col ferro in mano. E avanti a loro correva sangue in piano. Finché pugnalarono Dio non mi regai. Ma un tratto venni me più guardai. Io non vedevo più fra mezzo a loro quegli occhi azzurri. E quei capelli d'oro, erano 300, erano giovani forti e sono morti.